Il destino lo decide Dio. Tu credi che Dio ci metterebbe in un bordello? In un bordello. In un bordello. Non si vergogna di scappare alla sua età? Non sarà lei la strega che dicono giri qui intorno? Oh, signore, appari come un fantasma. Se non lo smetti di apparire, ti metto le corna. Sei un presuntuoso del cazzo. Pedro non aveva il diritto di chiederci. Tu credi nel destino? Ha visto. È appena caduta una sterla. Bisogna lottare per quello in cui si crede. L'importante è sapere arrivare. Pedro, tuo figlio è un gran frocio. Ma talmente tanto che neanche te lo immagini, Sap. Grazie! Alvarito! Cinque tequila!